5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 2, per sinistra 2, apre 3, sinistra 2, apre 3, 10, attenzione, attenzione, e al muro, destra 2, muro, destra 2, facendo con sinistra, facendo con sinistra cieca, attenzione, attenzione, tornandino sinistro rotto, tornandino sinistro rotto, 10, tornandino destro, 50, destra 4, diventa 3, affine, con inversione su, sinistra, mano no, inversione sinistra, mano no, apre con sinistra 6, lunga, attenzione, attenzione, inversione destra, inversione destra, 10, variante sinistra e destra 2, 30, attenzione, attenzione, inversione sinistra pulita veloce, inversione sinistra pulita veloce, 50, inversione destra, mano sì, vai, 50, ritarda poco, destra 2, in sinistra 2 scende, attenzione, attenzione, inversione destra, mano sì, destra mano sì, e sinistra 3 più più, sinistra 4 lunga continua, doppia corta tieni, al cartello 50, destra 5 più, 150, attenzione, attenzione, cicanna entrata sinistra, cicanna entrata sinistra, vai 30, destra 2 più, per sinistra 2, per destra 3, 10, infila dopo sinistra 4, per destra 4 più, 30, alle barriere sinistra 2 stai stretto, stai stretto, bravo, sinistra 4, continua a spiazzo, 50 sinistri, vai, attenzione, ritarda destra 2, attenzione, ritarda destra 2, vai, 50, cicanna entrata sinistra, destra 3, e destra 3, eccola, per sinistra 5 stai sotto, infila destra, vai, ritarda sinistra 5, vai, sinistra 4, destra 5 doppia, sinistra 4, frena doppia in fila, ok, destra 3 allo spicchio, rail, tonda, attenzione, per sinistra 4 più, e sinistra 5, attenzione, attenzione, destra 2 avvalla, subito, ritarda sinistra 2, stai largo, stai largo, bandiera gialla, destra 6, infila, infila sinistra, e attenzione, attenzione, tornantino destro, continua a rosso, sinistra 5 in fila, 50, attenzione, bandiera gialla, allo spiazzo, sinistra 5, per destra 3, per sinistra 3, per destra 5 più, giù, in, stai sotto, sinistra 5, cieca vai, stai sotto, sinistra 5, cieca vai, per destra 5, gira, apri 4, e al cartello diventa 2, robbè, cartello diventa 2, 30, sinistra 2 più più al cartello, in attenzione, variante sinistra e destra, e subito sinistra 0, subito sinistra 0, esce variante sinistra 5, chiude 4, al contatore, attenzione, destra 4 stacca, occhio, entrata, scicanda sinistra, lunga, scicanda sinistra lunga, 30, destra 2, con sinistra 2, con sinistra vai, a corda, e a rovescio, sinistra 5, attenzione, destra 2 più, destra 2 più, sinistra 4 più, sinistra 3, doppia al cancello, vai sinistra, ai valeti, vai, per destra 4 subito, per sinistra 3 in fila, per destra 2, occhio, gira, in, sinistra 4 dopo, sinistra 8 dopo, per destra 4 sporca, aspetta, destra 4 vai, per sinistra 5, per destra e sinistra vai, e destra 4, destra 4, 50, attenzione, sinistra 5 diventa 2 meno, costrettoia, 50, frena, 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 tornandino destro, ambio, per sinistra vai, a fine, vai, vai sinistra, lunga, attenzione, attenzione, alla cabina, sinistra 4, chiude 3, sinistra 4, chiude 3, per tornandino, per tornandino destro, taglia, fine sporco, bravo, al cartello, ritardo, sinistra 4, chiude 3, al segno, piena fine, 50, destra 4, diventa 3, più lunga, diventa 3, più lunga, al palo, destra 3, taglia sporco deciso, 10, destra 3, attenzione, attenzione, scivola, la roba è qua, eh, 50, sinistra 4, più, più, 30, sinistra 5, più, sinistra 5, lunga, chiude, per destra 4, sporca, 30, sinistra 3, più, più, attenzione, scivola, scivola anche questa roba è molto, eh, per destra 4, al cartello rovescio, e attenzione, attenzione, allarga di e stagga, variante destra, 90, rotta, 10, attenzione, tornandino, rotto, sporco, vai 10, attenzione, destra 90, sporco, non leva, fine, bravissimo, Robè, abbiamo staccato una cosa dello specchietto, tutti ciò che circolto, abbiamo già tagliato un altro indlaşale,